cacchio quello è un bel passaggio non l'avevo mai visto gira a dove sono andato su io vai vai sì c'è la pianta in mezzo questo è un bel passaggio non l'ho mai visto ho visto te che andavi su facciamo scendiamo questa lo puliamo no no perché questa è l'orido che scende da sopra e quando passiamo in alto che siamo andati in là prima e l'orido è questo qua però figaro questa andiamo questo è il garage del marco questo qua è il garage del marco oh c'è i diti qua eh arrivi mamma almeno bravo marco incredibile è arrivato è arrivato arriva arriva in alto eh no su eh non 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo, andiamo, andiamo. No, fa niente. Quando vai in su lo sposta in su. Quando scende lo sposta in giù e è morto. Io sono passato in alto e basta. Andiamo.